ci tengo in particolar modo ad evidenziare un passaggio che abbiamo fatto nell'espressione del precedente video. 15 quarti diviso aperta tonda, 8 meno 3 fratto 3 chiusa tonda. Abbiamo in questo caso risolto, le operazioni dentro la parentesi, abbiamo trovato quindi 15 quarti diviso 5 terzi. Ecco, questa divisione noi la trasformiamo in moltiplicazione, d'accordo? E quindi cosa facciamo? 15 quarti che moltiplica l'inverso o reciproco di 5 terzi. D'accordo? Qui otteniamo 15 quarti per 3 quinti, andiamo ad eseguire la semplificazione in croce, quindi 15 e 5 lo semplifichiamo, 3 per 3 9, va bene? 4 per 1 4, e quindi il risultato è 9 quarti, d'accordo? E come mai abbiamo eseguito la semplificazione in croce? Ma lo ripetiamo, perché si può eseguire questo genere di semplificazione? Allora, eseguiamo quindi la moltiplicazione 15 quarti per 3 quinti. Noi sappiamo che nelle moltiplicazioni di frazioni andiamo a moltiplicare tra loro numeratore, numeratori e i denominatori. Applichiamo ora la proprietà commutativa della moltiplicazione al denominatore. Otteniamo 15 per 3 fratto 5 per 4. D'accordo? Questa moltiplicazione, così come abbiamo applicato in andata la definizione di moltiplicazione e sottrazione, la possiamo vedere come 15 quinti per 3 quarti. Ecco quindi che è giustificata una riduzione ai minimi termini della frazione 15 quinti, e quindi al risultato che abbiamo ottenuto precedentemente. D'accordo? Questo era solo un trafiletto per farvi vedere che qual è il significato della semplificazione in croce nell'ambito delle moltiplicazioni tra frazioni. Bene, passiamo ora a pagina 88 del libro al concetto di potenza di una frazione. Anche per le frazioni, la potenza di una frazione non è altro che un prodotto di tante frazioni identiche alla frazione data, quanto è il valore dell'esponente. Pertanto noi moltiplichiamo una frazione per se stessa tante volte quante ne indica l'esponente. D'accordo? Se noi scriviamo la potenza di una frazione come a fratto b tutto la n, d'accordo? Una scrittura del genere ci riporta a quella che è la quinta proprietà delle potenze. Perché? Perché questa frazione non è nient'altro che a diviso b, d'accordo? Noi sappiamo che della quinta proprietà delle potenze a diviso b tutto la n lo abbiamo ottenuto dall'operazione, dalla divisione tra a alla n e b alla n, d'accordo? Quindi, applicando al contrario la quinta proprietà delle potenze, cosa scriviamo? Scriviamo proprio a alla n fratto b alla n. Va bene? Ecco cos'è la potenza di una frazione. L'esponente viene applicato separatamente al numeratore e al denominatore. Attenzione, che l'esponente va a influenzare, come abbiamo visto nei numeri interi, d'accordo? L'esponente va a influenzare anche il segno della frazione. Va bene? Con un segno positivo della frazione non abbiamo problemi. Il risultato della potenza sarà sempre positivo. Mentre con un segno negativo, sempre dentro la parentesi, ok, della nostra frazione,
Un esponente pari lo trasformerà in positivo, un esponente dispari invece manterrà il segno negativo. Andiamo a fare qualche esempio. Meno 2 terzi, d'accordo? Tutto alla terza. Vedete che il segno negativo è dentro le parentesi, quindi l'esponente 3 mi influenza sia il segno che la frazione. Esponente dispari, il segno meno, si salva, viene mantenuto, va bene? E poi cosa facciamo? 2 alla terza, che fa 8, 3 alla terza, che fa 27. Ci tengo a precisare, a sottolineare, va bene, che nel caso in cui il segno meno fosse fuori dalle parentesi e ci trovassimo in questa situazione, d'accordo? Ecco, l'esponente andrebbe a, come dire, ad interessare solo il numeratore e il denominatore, e anche in questo caso il risultato è lo stesso. D'accordo? 2 alla terza, 8, 27esimi. Piccolo errore. Devo scrivere 2 alla terza, ho fatto 3 alla terza, scriviamo già direttamente il risultato. Va bene? Mentre se andiamo a eseguire questa potenza, meno 2 terzi tutto alla seconda, guardate, con l'esponente pari, il segno meno dentro la parentesi si trasforma in un segno positivo. Mentre nel caso in cui il segno meno fosse fuori dalle parentesi, guardate cosa succede, tutto alla seconda, l'esponente va a colpire solo i 2 terzi e basta, e non il segno meno, che in questo caso è fuori dalle parentesi, e cosa abbiamo? Meno 4 noni. Va bene? Ci tengo particolarmente a questi esempi, d'accordo? Proprio perché è facile andare a sbagliare i calcoli, soprattutto in casi come questi, con frazioni di segno negativo e con esponenti pari. In questo caso il meno dentro le parentesi, va bene, va a trasformarsi in segno positivo con esponente pari. In questo caso il meno fuori dalle parentesi resta, si salva perché è proprio fuori dalle parentesi. L'esponente va a colpire solo quello che c'è dentro le parentesi. Va bene? Diamo una cancellata. E passiamo ora alla potenza di una frazione con esponente intero. Va bene? In questo caso esponente intero con segno negativo. E vediamo cosa succede. Eccoci qua. Cosa succede quando l'esponente è intero e negativo? D'accordo? Allora, partiamo da una piccola dimostrazione. Una piccola dimostrazione che fa leva anche sul concetto dell'elevare a zero una potenza a base diversa da zero. Va bene? Noi sappiamo, abbiamo visto dalle precedenti proprietà, che un numero A diverso da 0 elevato da 0, qualsiasi sia questo numero, il risultato è 1. Perché questo? Diamo una piccola dimostrazione, va bene? Ecco, dovremmo sempre più abituarci ad andare a dimostrare le leggi che poi successivamente utilizziamo nei nostri calcoli. Area 0, come possiamo vederlo? Sappiamo che 0, d'accordo,
può essere il risultato di una differenza tra due numeri naturali uguali, che chiamiamo n. E sappiamo che la differenza tra un numero e se stesso è uguale a 0. Va bene? 3 meno 3, 0. 10 meno 10, 0. D'accordo? Quindi vediamo l'esponente 0 come una differenza, d'accordo, di esponenti n meno n, minuendo n, sottraendo n. Va bene? Per la seconda proprietà delle potenze, noi quando abbiamo la differenza degli esponenti, la differenza degli esponenti ce l'abbiamo quando abbiamo una divisione di potenze aventi la stessa base. Se vi ricordate, quando abbiamo una divisione tra potenze aventi la stessa base, otteniamo una potenza che ha per base la stessa base e per esponente la differenza degli esponenti. In matematica, adesso qua, un numero diviso se stesso, cosa fa? Fa notoriamente 1. Ecco che abbiamo dimostrato che qualsiasi sia la base di una potenza con esponente 0, tranne al più 0, perché sappiamo che 0 da 0 non ha significato, va bene? Non ha significato, otteniamo sempre 1, qualsiasi sia anche il segno di A, d'accordo? Noi sappiamo che un altro numero diverso da 1, ok, anche 1 chiaramente da questo risultato, 2 alla 0 fa 1, meno 2 alla 0 fa ancora 1, 1 alla 0 che stavo per scrivere prima, 1, 10 milioni alla 0 fa ancora 1, meno 50.000 alla 0 fa ancora 1, d'accordo? Vedete che come base ho scelto un numero chiaramente che sia diverso da 0. Va bene? Detto questo, adesso andiamo a ricavare una breve dimostrazione che utilizza anche questa regola. Cosa significa dare ad una frazione, va bene, un esponente intero negativo. D'accordo? Consideriamo questo numero A. Va bene? E lo eleviamo all'esponente intero negativo. Occhio, è sempre A diverso da 0. Va bene? Cosa significa A alla meno n? D'accordo? Noi sappiamo che nella addizione e nella sottrazione, va bene, nell'ambito dei numeri interi, va bene, mi raccomando, 0 è l'elemento neutro, va bene? Sappiamo per esempio che 0 meno 1 fa ancora meno 1, d'accordo? 0 più 1 fa ancora più 1, d'accordo? In questo particolare caso noi possiamo vedere A elevato alla 0 meno n. 0 meno n dà ancora meno n. Va bene? Quindi qua applichiamo come prima la seconda proprietà delle potenze, d'accordo? E vediamo A alla 0 meno n come A alla 0 diviso A alla n. D'accordo? Per la piccola dimostrazione, per la breve dimostrazione che abbiamo fatto prima, A alla 0 cosa fa? 1. D'accordo? Proseguiamo qui. La divisione la possiamo vedere come una frazione. D'accordo? Va bene? Attenzione, non siamo ancora arrivati in fondo. 1 cos'è che è? È il risultato della potenza 1 alla n con qualsiasi valore vediamo n.
1 alla seconda fa 1, 1 alla terza fa 1, 1 alla quindicesima fa sempre 1, va bene? Fratto A alla n. E come abbiamo visto prima, per la quinta proprietà delle potenze otteniamo 1 fratto A alla n. Cosa abbiamo ricavato quindi? Che avere una potenza di base A ad esponente interno negativo significa ottenere che cosa? Una potenza ad esponente trasformata in positivo ma con l'inverso della base A, cioè 1 fratto A. D'accordo? Facciamo alcuni esempi. Meno 2 terzi alla meno 3. Cosa significa meno 2 terzi alla meno 3? Trasformiamo l'esponente da negativo a positivo, cosa otteniamo? Meno l'inverso di 2 terzi. 3 mezzi alla terza. Vedete che invertire la frazione significa assolutamente non toccare il segno della frazione stessa. Un esponente negativo assolutamente va ad influenzare il valore assoluto della nostra frazione, ma non va ad influenzare quello che è il segno. Ecco, da qui in poi adesso possiamo ragionare anche sul segno. È negativo, ma l'esponente è dispari, il segno resta negativo. E applichiamo l'esponente a numeratore e denominatore della nostra frazione. Va bene? Facciamo un altro esempio. Vogliamo eseguire questo calcolo. Meno, aperta parentesi, meno, aperta ancora parentesi, meno un settimo, alla meno 2, tutto alla meno 1, uguale. Dobbiamo eseguire, per prima cosa, la potenza nella parentesi più interna, quindi meno, aperta tonda, meno, aperta di nuovo tonda, che cosa? Meno 7 alla seconda. Cosa ho fatto? Ho trasformato l'esponente da negativo a positivo e ho invertito la frazione senza assolutamente toccare il segno della frazione. Adesso eseguo la potenza che ho qui indicato, meno 7 alla seconda, uguale, meno, aperta tonda, meno 7 alla seconda, meno alla seconda più 7 alla seconda, 49. Attenzione, c'è un segno meno davanti che non è influenzato dall'esponente perché è fuori parentesi, meno 49 alla meno 1. D'accordo? Vedete come l'esponente va a, come dire, influire, a influenzare il calcolo di quello che c'è dentro le parentesi. Il segno meno è 7. Assolutamente questo segno meno resta. Questo risultato è 49 più per meno, meno. Quindi meno 49. Meno 49 alla meno 1. Trasformo l'esponente anche qui da negativo a positivo senza toccare il segno della frazione. Meno 1/49 alla 1. Tiro via la parentesi, meno per meno più 1/49. Chiudiamo questa trattazione sulle potenze all'interno dell'insieme dei numeri razionali, va bene? Dicendo cosa? Beh, quello che abbiamo detto prima, facendo alcune osservazioni. A alla n fratto A alla n è uguale a 1. Mi raccomando, sembra una cosa banale, ma certe volte capita di vedere, come dire, applicazioni non tanto corrette delle proprietà delle potenze su una divisione così semplice. Quando dividendo è uguale al divisore, il quoziente di ogni divisione è 1, va bene? Per ogni potenza di frazione, va bene, che abbia un segno più, un segno meno elevato da 0,
questo risultato è appunto 1. Va bene? Attenzione, non ha assolutamente significato, d'accordo? Un calcolo di questo tipo. Perché non ha significato un calcolo di questo tipo? Cioè, perché non ha significato eseguire una potenza di esponente negativo quando il numeratore della frazione è uguale a 0? Perché sappiamo che trasformare l'esponente in positivo, da negativo a positivo, significa invertire la frazione. In matematica non si può eseguire la divisione per 0, non possiamo avere un denominatore uguale a 0, quindi questa operazione è un'operazione che non si può assolutamente fare. D'accordo?